DINOSAURO Ecco la bottega del signor Volpe Nella bottega del signor Volpe puoi trovare tutto quello che ti serve Sono sicura che troverai un bellissimo dinosauro in questo negozio, George Dinosauro? George non vuole un nuovo dinosauro Guarda, George, quello è un dinosauro molto grande Oh, dinosauro! Buongiorno, in che cosa posso servirvi? Vorremmo il dinosauro in vetrina, per favore Senz'altro Ottima scelta! Questo è Super Dino Ruggisce, cammina e canta una fantastica canzone dinosauresca Super Dino, Super Dino, sa cantare e camminare Bello! Super Dino! Lo compriamo George sta giocando con Super Dino sul prato Non sbatacchiare troppo il povero Super Dino, George È delicato, così finirà per rompersi George non può giocare con Super Dino sul prato Allora va a giocare con Super Dino nella vasca No, se Super Dino dovesse bagnarsi smetterebbe di funzionare George non può giocare con Super Dino nella vasca È notte George dorme con Super Dino accanto a sé George! La canzoncina di Super Dino mi ha svegliata Sarà il caso che Super Dino vada a dormire da un'altra parte Non può tenere Super Dino accanto a sé neanche di notte È mattino Come mai George è così triste? Perché non può mai giocare con Super Dino Né sul prato, né nella vasca, né quando va a letto Consolati, George Super Dino può sempre cantare Super Dino, Super Dino sa cantare Peppa, George e Rebecca Coniglio giocano al gioco del torello Prendila al volo, Peppa! Prendila, Rebecca! George è in mezzo Sta cercando di afferrare l'ombra della palla Che sciocchino, George! Non puoi prenderla! Quella non è la palla, è soltanto la sua ombra Guarda un po' Quando la palla si muove, anche l'ombra si muove con lei Anche tu hai un'ombra sotto di te, George! George cerca di liberarsi della sua ombra Nessuno può sfuggire alla sua ombra, George! A meno che non corra veloce come me! Peppa cerca di seminare la sua ombra Oh, è ancora sotto di me! Ciao a tutti, amici! Ciao a te, Susi! Stavamo cercando di sfuggire alla nostra ombra Ma nessuno al mondo può sfuggire alla propria ombra Oh! Se non ha un monopattino per scappare Anche Susi cerca di seminare la sua ombra Visto? Ma la tua ombra è ancora sotto di te Oh! Buongiorno a tutti! Ecco il signor elefante con Emily ed Edmond Ciao a tutti! Stavamo cercando di seminare le nostre ombre Ma nessuno può sfuggire alla propria ombra Sì, lo so! Non riusciamo a correre abbastanza velocemente Ma no, Susi! Non ha niente a che vedere con la velocità della vostra corsa Vedi? La mia ombra continua a correre insieme a me! Dai, corri più veloce! Anche se aumento la velocità La mia ombra non mi abbandona mai! Papino, la tua ombra è talmente grande Che ti sta rallentando la corsa No, non è vero, Emily La nostra ombra non può lasciarci neppure un istante Perché? Quando qualcosa si frappone tra la Terra e il Sole Proietta un'ombra Guardate così! Oh! Faremo una grande festa per celebrare tutti i paesi del mondo Evviva! Peppa è il costume della Francia Io sono la Francia George è la Russia Pedro è l'America Zoe è il Giappone E Susi è l'Olanda Allo! Non lo so pronunciare bene l'olandese Signora maestra Che cosa faranno i paesi di tutto il mondo oggi? Canteranno in coro la canzone dell'armonia tra i popoli Evviva! A me piace tanto cantare Anche a me piace Allora, siete pronti a cantare in coro? Sì, signora maestra! In tutto il mondo Pace e amore In tutto il mondo Pace e amore In tutto il mondo Pace e amore Pace e tanto amore Molto bravi! E più tardi la canteremo insieme ai vostri papà e alle vostre mamme È ora di giocare Divertitevi! E giocate senza litigare Tutti i paesi si divertono nel parco giochi La Gran Bretagna va sullo scivolo Francia e Svizzera sono sull'altalena La Germania gioca a campana Uno Due Tre L'America, la Russia, la Spagna e la Grecia sono nel recinto della sabbia Voglio costruire un enorme castello di sabbia Ma ecco che arrivano l'Olanda e il Giappone Adesso tocca a noi giocare nel recinto della sabbia Perché? Perché voi avete già giocato abbastanza Potete andare sullo scivolo adesso Ma noi vogliamo continuare a giocare qui Tietino il tartarughino è salito su un albero Un tartarughino sull'albero? Un'altra volta? Sì, arrivo subito Come si faranno scendere le tartarughe dagli alberi? Si abbatte l'albero, giusto? Sì, esatto Avanti, abbattiamo l'albero! No! Va bene, allora proverò a salire Evviva! Temo di essermi bloccato Neppure i cani sono molto bravi ad arrampicarsi sugli alberi Possiamo buttare giù l'albero finalmente? No! Sto per fare una telefonata che risolverà ogni problema Arrivo in un battibaleno Ecco la signorina coniglio su un elicottero di salvataggio Buongiorno a tutti! Sono qui per salvare il tartarughino Eh, scusi, chi sta guidando l'elicottero? Ops, che sciocchina! Salgo e inserisco il pilota automatico Pilota automatico inserito Buona giornata! Il pilota automatico sostituisce la signorina coniglio Ti ho preso, monello che non sei altro La signorina coniglio ha salvato Titino Evviva! Grazie mille, signorina coniglio Per avere salvato il mio Titino Si figuri, dottoressa Criceto E grazie per aver salvato anche noi Ho solo fatto il mio lavoro Arrivederci! Non dimentica nulla? Cosa? Oh, certo! Il mio elicottero! Arrivederci a tutti! Arrivederci! Sei proprio un tartarughino pestifero Oh, bene! Vedo che ti è venuto sonno Torna nella tua scatola Sogni d'oro, Titino Titino dormirà tutto l'inverno E si sveglierà la prossima primavera Shhh! Oggi un personaggio molto conosciuto Verrà da voi per insegnarvi a giocare a pallacanestro Buongiorno! Uffa, papà! Non è ancora il momento di andare a casa Verrà da noi un personaggio molto conosciuto oggi Ma sono io! Sono il vostro allenatore! Chi insegna uno sport come la pallacanestro Si chiama allenatore Uffa, sei molto bravo, papino! Peppa, chiamami allenatore Ok, papà allenatore! Qualcuno di voi ha mai provato a giocare a pallacanestro? No, no! È divertente! Bisogna correre Bisogna palleggiare E poi fare canestro Bravo! Un gioco da ragazzi, vero? Non è facile come sembra Per giocare bene a pallacanestro Bisogna allenarsi molto Ed essere in buona forma Tu pensi davvero di essere in forma, allenatore? Certo! Sono in ottima forma! Sicuro, papà allenatore? Tu hai un pancione enorme! Guarda che questo pancione È un ammasso di muscoli! Prima di tutto vi mostro Come far arrivare la palla Da qui A qui Io sono capace! Oh no, Danny! Non si possono usare i piedi Non giochiamo a calcio A Danny Cane piace molto il calcio A pallacanestro Devi far rimbalzare la palla Con le mani In questo modo Chi prova a palleggiare? Io, io, io! Susi Pecora Fa rimbalzare la palla Con molta attenzione Bravissima, Susi! E ora provate tutti insieme! Tutti imparano a palleggiare E ora è il momento Di insegnarvi a rubare palla Che cosa vuol dire rubare palla? Rubare palla È quando un giocatore Sottrae la palla A un avversario In questo modo Prova a togliermi la palla, George George ruba molto bene la palla Non ho intenzione di salirci George è troppo piccolo Per andarci solo soletto Oh, ok Ma facciamo presto Oh, sarà più veloce Di un lampo George ha cambiato idea George, piccolino mio Vieni qui Quasi quasi scendo anch'io Ok, via! Diverti di papà pig Oh, ci siamo fermati Sono felice che sia tutto finito È divertentissimo! Sottimore! È stato molto divertente Non trovi papino? Sì Divertentissimo Mammina E quelli cosa sono? Vai là dietro e prova ad affacciarti, Susi E adesso? Che cosa succede? Susi! Sei diventata un pomodoro enorme! Guardate! Io sono una grossa carota! Oh, sì! E io sono una zucca! Benvenuti nel favoloso giardino dei dinosauri! Oh! Ammirate i nostri amici che si stanno avvicinando E non vi fate impaurire Perché non sono animali veri Sono coppie identiche ai dinosauri Che abitavano la Terra Milioni e milioni di anni fa Non è possibile! Cosa? Il triceratopo è vissuto nel periodo cretacico Mentre lo stegosauro nel giurassico Quei due non avrebbero mai potuto incontrarsi E tu come fai a saperlo? Perché sono un sapientino! Molto bravo! Qualcuno di voi vuole salire a bordo? Io! Io! Signor Patato, come mai ci sono dei dinosauri a Patata City? Eh, perché i dinosauri si nutrivano di patate No! Comunque sia, a voi piccolini piacciono i dinosauri Dinosauro! Dinosauro! Evviva! Portate i vostri animaletti Il migliore di tutti vincerà un bel premio Io porterò il mio pesciolino rosso nella vaschetta Io invece porterò il mio insetto stecco Io porterò il mio piccolo gecko Io porterò la mia scimmietta Quella non è una vera scimmia È soltanto un pupazzo Non è affatto un pupazzo È una vera scimmia Sai che tu le piaci molto, Danny Zoe porterà la sua scimmietta, se lo desidera La lezione è finita E ricordatevi di portare le vostre bestioline preferite È la sera prima della gara Peppa e Susi stanno preparando la piccola Goldie Mangia tutto! Domani avrai una giornata molto faticosa Adesso pulisco la tua vaschetta Molto bene! Pedro parla con il suo insetto stecco Un insetto stecco è un insetto che assomiglia a uno stecco Domani andremo insieme all'asilo, Steven Stecco Dovrai gareggiare con tutti gli animaletti dei miei compagni E vincerai di sicuro tu! Edmond Elefante parla con il suo gecko Guarda e impara E ora fai la stessa cosa Zoe Zebra parla con la sua scimmia Sei emozionata per la gara a cui parteciperai domani, scimmietta Ricordati di comportarti bene, mi raccomando Non fare la scimmietta dispettosa, va bene? Oggi è il giorno della gara Signora maestra, chi deciderà quale dei nostri animaletti preferiti è il migliore? La dottoressa Criceto Buongiorno a tutti voi Buongiorno a lei! Oh, ma che deliziosi animaletti avete portato! Quanto è allegro quel pesciolino! Come si chiama? Ma è Goldie, dottoressa! Vi siete già conosciute! E la sua vaschetta è linda e luccicante Che cosa piace fare alla piccola Goldie? Le piace nuotare in tondo e fare così con la bocca Uspa! Uspa! Ecco il signor Toro e i suoi amici Il signor Toro è venuto a costruire la nuova casa Non puoi costruirla da solo, papino? Io ho fatto la parte complicata del lavoro Il signor Toro dovrà solo seguire le mie istruzioni Buongiorno, signor Pig Che cosa costruiamo oggi? Un parcheggio? Una piscina? O una rampa di lancio? No, una casa! Potete costruirla uguale a questa, per favore? Però più grande! Il signor Pig vuole una casa! Come vuole che la costruiamo? Di paglia? Di legno? Oppure di mattoni, signor Pig? Di mattoni, per favore! È un'ottima scelta! E non dimenticatevi l'altalena! Non ti preoccupare, Peppa! Sarà fatto! Vi posso aiutare? Anche George vuole aiutare! Va benissimo, George! Ti dispiacerebbe mettere un mucchietto di malta in questo punto? Sai che cosa sembra? Fango un po' molliccio! La malta è un tipo di fango molto, molto speciale che serve a tenere insieme i mattoni Peppa, ti piacerebbe posare il primo mattone? Sì, grazie tante! Ottimo lavoro! Io faccio il resto! I mattoni vanno messi orizzontali e livellati! Visto? Strato dopo strato! Così lentamente! Ci vorranno secoli! Esagerata! Riuscirete a finirla entro stamattina? Oh no! Non si può costruire una casa in una mattinata! La porteremo a termine entro domani! Bene! Allora domani, signor Toro! Ciao, ciao! Ciao! George ha messo per terra un po' di quel fango appiccicoso e io ci ho poggiato su un mattone! È stata una giornata molto emozionante! E ora chiudete gli occhietti e sogni d'oro! Ehi là! Ciao, Pedro Pony! Ehi là, amici miei! Sì, benvenuti al mio accampamento di cowboy! Yuhuu! Ma quella è una tenda? Sì, una tenda d'accampamento! Dove i cowboy vanno a riposare quando è notte! Così hai deciso di dormire qui tutte le notti? Ehm... No! Penso che col buio avrei un po' paura! Ma possiamo fingere che il sole sia già tramontato! Ma il sole splende ancora in cielo! Basta fare finta che il sole sia la luna! Va bene! Pedro Pony, possiamo fare anche noi i cowboy? Certamente! Sarete i miei compagni di avventura! Allora, il mio piccolo cowboy ha fame? Sì, una fame da coiote! Noi cowboy di solito diciamo così! Secondo me tutti voi siete molto affamati! Non mi sbaglio, vero? Sì! Tante grazie, mamma Pony! Ma i cowboy si accampano sempre vicino alla cucina della loro mamma per mangiare! No! Adesso dovete fare finta che qui intorno non ci siano case! Questo è il Selvaggio West, amici miei! Come hai detto, scusa? Il Selvaggio West è il territorio dove vivono tutti i cowboy del mondo! E che cosa fanno i cowboy? Raccontano tante storie, cantano tante canzoni e mangiano tanti fagioli! Pane, tostato e fagioli per tutta la banda! Evviva! Ai cowboy piacciono pane, tostato e fagioli! A tutti piacciono pane, tostato e fagioli! E chi vuole cantare una canzone da cowboy? Tu conosci una vera canzone da cowboy, Pedro? Non proprio, me la sono inventata! E la melodia è più o meno così! Sono un cowboy che mangia fagioli Badabim, badabam, badaboo! Fagioli bolliti, fagioli al ragù Ne mangia una pettola, mangia neanche tu! Fagioli bolliti, fagioli al ragù Ne mangia una pettola, mangia neanche tu! La tua parte è quella Questa invece è la mia Mi sono spiegata? Non devi attraversare questa linea invisibile Il postino! Buongiorno, signor Zebra Buongiorno a lei, papà Pig Vi ho portato un po' di posta, eccola Non c'è niente per me e il mio fratellino Giorgio Ho paura di no Sono tutte per la mamma e per me Dimenticavo, c'è anche un pacco per lei Deve essere la scatola di cemento armato Che ho ordinato Iii, quanti francobolli! Certo, perché quel pacco viene da molto, molto lontano Arrivederci! Arrivederci! Oh, sull'etichetta c'è scritto che è per Peppa e il piccolo Giorgio Guarda mamma, è arrivato un pacco per me e Giorgio E c'è anche una lettera Cari Peppa e Giorgio, questo regalo è per tutti e due Con affetto la vostra zietta Dotti La zia Dotti abita molto, molto lontano in un altro paese E cosa ci ha regalato? Ha quattro rotelle Macchina! Non è una macchina, Giorgio Sembrano zampe Forse è un tavolo? Ma ha anche una coda! Oh, i tavoli non hanno la coda E qui c'è anche una maniglia Ma cosa potrà mai essere? C'è qualcos'altro nella scatola È un cavallo giocattolo Lo voglio chiamare... Piede veloce Cavaino! Piede veloce! Cavaino! Ho detto piede veloce! Cavaino! Non litigate, ricordatevi Questo regalo della zia Dotti è per tutti e due Giocateci un po' per uno Vi divertirete moltissimo Posso giocare con piede veloce per prima Lascia giocare Giorgio per primo È il più piccolo Cavaino! Cavaino! A Giorgio piace giocare con cavallino Giorgio! Si chiama piede veloce, ho detto E non cavallino Adesso è il turno di Peppa Ah, oggi è proprio la giornata perfetta per non fare nulla A Papà Pig piace molto non fare nulla Cosa altro potrei desiderare? Ah, certo, una tazza di tè Nonno Pig è venuto a trovare Peppa e Giorgio Ciao, Nonno Pig Ciao, Nonno Ig Buongiorno, Peppa e Giorgio Ho con me l'occorrente per fare un bel giardino fiorito Io e Giorgio avremo un bellissimo giardino tutto per noi Ecco, vi ho portato un pacchetto di semi di fiori per uno E ora ci serve un bel posto al sole per piantare i vostri semini Eccolo qua Nonno Pig prepara il terreno per piantare i semi Oh, bene, tè per i lavoratori Molte grazie, Papà Pig Eh, cosa state facendo? Stiamo piantando un bellissimo giardino È proprio necessario un giardino? Certo! Ma quello è il posto della mia sedia Al mondo ci sono cose più importanti delle sedie, Papà Pig Ma io leggo sempre il giornale qui nel mio posto al sole Al mondo ci sono cose molto più importanti dei tuoi giornali, Papà Pig Sì, per fare un esempio, i fiori Guarda, Papà! Peppa ha molti semini Giorgio ne ha soltanto uno Oh! Ma il suo è bello grosso Ti dispiacerebbe portarci dell'acqua, per favore? Va bene I semi per crescere hanno bisogno di acqua Hanno sempre tantissima sete Alcuni uccellini guardano incuriositi Non lasciare che gli uccellini mangino i tuoi semi, Peppa Scio! Scio! Volate via, uccellini! Via! Vi ho portato l'acqua Il mio papino ha spaventato gli uccellini, visto? Papà Pig è un perfetto spaventapasseri Peppa! George! È ora del bagnetto! Ai vostri nonni piacciono gli oggetti di antiquariato? Cos'è un oggetto di antiquariato? Si tratta di un oggetto molto antico e prezioso Solitamente è così Ma i miei oggetti di antiquariato sono nuovi di zecca Questa fa parte di un set di dodici sedie, bella, non è vero? È fatta di quercia? Certo! Di una speciale quercia fatta di plastica Voglio provare secco Prego, non si sieda! Le sedie antiche non sono fatte per sedersi Ah, e che cosa ci si fa allora? Si guardano e basta Non mi sembra molto divertente Nemmeno per chi è grande come i nonni Comprare un regalo per i nonni è un'impresa difficile Non era mai successo Io vendo da sempre oggetti di ogni genere Deve pur esserci qualcosa che vi piace L'avevo trovato! A me piace questo orsacchiotto E piacerà moltissimo anche al nonno e alla nonna Ne sono sicura Oh oh! E allora compriamo l'orsacchiotto Mi sembra un'ottima scelta Chi di voi paga? Una moneta e ben due bottoni Ecco il resto Un bottone Grazie, signor Volpe! Peppa e la sua famiglia vanno a casa di nonno e nonna Pig Per consegnare loro i regali Ciao, nonno Pig! Ciao, nonna Pig! Buongiorno, nipotini miei! Buon anniversario di matrimonio! Oh! Un altro vaso di cristallo! Quello è il regalo di papà e mamma Ecco perché non è molto divertente È bellissimo! Lo metteremo accanto agli altri vasi di cristallo Anch'io e George abbiamo un regalo per voi Speriamo che vi piaccia tanto Un orsacchiotto! Per me e per il nonno! È uno splendido regalo, Peppa e George Ama molto farsi coccolare Ma ce l'ha un nome? Si chiama Eddie l'orsacchiotto E quali sono i cibi preferiti di Eddie l'orsacchiotto? Il cioccolato e i broccolini! È il più bel regalo che abbiamo ricevuto in vita nostra Oh! Ma se Eddie viene a vivere nella nostra casa Avrà bisogno che ci sia qualcuno con cui giocare? Giocheremo noi con lui, nonnina Papà Pig! Non so come fai a lavorare con tutto questo disordine A me non sembra così disordinato Ci sono ragnatele in ogni angolino Io vado matto per le ragnatele Danno alla stanza molta personalità Le ragnatele sono fatte dai ragni E a me i ragni non piacciono nemmeno un po' A me sì! I ragni vanno a caccia di mosche E le mosche sono orribili Beh, l'importante è che non mi capiti davanti Una di quelle bestiacce Che bel ragnetto! Buona giornata, signor Zampe Secche! Dove ti sei nascosto? Trovatelo! E portatelo fuori immediatamente! Tutti cercano il signor Zampe Secche Il signor Zampe Secche non è nel cassetto dei documenti Il signor Zampe Secche non è sotto la sedia Il signor Zampe Secche non è sul tavolo Mi chiedo dove si sia andato a nascondere il signor Zampe Secche? Credo proprio che l'abbia trovato di là mamma Pig Non avere paura, mammina! Via! Portatelo via! Va bene, porteremo il signor ragnetto Zampe Secche in giardino E ora il signor Zampe Secche ha tutto il giardino a sua disposizione Ciao, ciao, signor Zampe Secche! Comincia a piovere Il signor Zampe Secche vuole rientrare a casa Forse non gli piace la pioggia Si sta arrampicando nella grondaia Whisky, ragnetto, sale la grondaia Sale la grondaia, sale, sale su Cade la pioggia, bagna la grondaia Whisky, ragnetto, svelto, scende giù Ho detto che non voglio il signor Zampe Secche in casa, papà Pig Accompagniamo il signor Zampe Secche in un punto più lontano del giardino Non mi piacciono le giornate piovose A me invece piacciono perché si formano tante pozzanghere in cui saltare Evviva! Andiamo tutti a saltare nelle pozzanghere di fango! Peppa, non uscire, aspettiamo che smetta di piovere Quando smette, mammina? Ascoltiamo le previsioni del tempo Previsioni del tempo per oggi Pioverà tutto il giorno Tranquilli, conosco un gioco da fare quando piove Sì, e qual è il gioco da fare quando piove? Ora ve lo mostro Se prendo questa paperella di gomma e la nascondo, dove potete vederla? Pensate di riuscire a trovarla? Ma papino, se possiamo vedere la paperella, vuol dire che non l'hai nascosta bene? Facciamo una prova Ora metto la paperella qui Sì, avanti Ditemi dove si trova È lì Esatto Ma è troppo semplice, papà Non sarà sempre così semplice, Peppa cara? Chi vuole giocare per primo? Visto che è un gioco così semplice, il primo a iniziare è George Va bene, allora aspettatemi qui Papà Pig mette la paperella in un posto dove George la può vedere La paperella è nella vostra cameretta George cerca la paperella di gomma In effetti non è semplice trovarla George è visibilissima, guardati intorno per trovarla George si guarda intorno attentamente Fuoco fuochino, acqua, di nuovo fuoco George ha trovato la paperella di gomma Evviva! Ma io l'avevo vista fin dall'inizio Per me questo gioco è troppo semplice Molto bene, ora tocca a Peppa E io penso a nascondere la paperella Mamma Pig sta cercando un posto adatto per sistemare la paperella Hai messo tutto lo corrente nella valigia? Sì, non manca nulla Cuscini, candele profumate, musica yoga e cibo in abbondanza per tre giorni Niente panico, niente panico Qualcuno venga ad aprirci, sta per nascere un coniglietto Buongiorno sorellina, come mai in ospedale? Sta per avere un coniglietto, sono incinta Già, è vero, sarà bene che entri allora Scusate, potrei venire anch'io Dopo che avrà parcheggiato la sua automobile Ma non si preoccupi Di solito prima che i coniglietti nascano ci vuole un bel po' di tempo Fate largo, permesso Mia sorella sta per avere un coniglietto Ecco il bollitore e asciugamani di ogni genere Penso che le provviste basteranno per molti giorni Dove posso sistemare tutta questa roba? Riportala in macchina Non ne abbiamo più bisogno Cosa? Papino, ti sei perso la parte più bella Davvero? Ditemi, è un maschio o una femmina? Tutte e due Sono nati due bellissimi gemellini Evviva! Il giorno dopo, mamma coniglio è già tornata a casa Ciao a tutti! Possiamo vedere i gemellini, per favore? Ma certamente, Peppa Ma sono femminucce oppure maschietti? Uno e una Un maschietto e una femminuccia Si chiamano Rosie e Robbie E così avete usato tutti e due i nomi, vero? Sì! Lei è Rosie coniglio e lui è Robbie coniglio Sono i più bei nomi di tutto il mondo E a trovarli siamo stati proprio noi Limonata, la mia passione È deliziosa Ecco, accomodatevi! Avete fame? Io ho sempre una gran fame Niente paura, prepariamo il pranzo Il signor canguro cucinerà il pranzo al barbecue Gradite panocchi arrosto? Miamo! Dovremmo farlo anche a casa nostra, cara Un momento Questa è casa nostra Avanti, Kylie Andiamo a giocare sul prato? Dai, vieni! Possiamo fare il mio gioco preferito Saltare su e giù nelle pozzanghere di fango Sì, saltare mi piace tanto Ma prima dobbiamo trovare una bella pozzanghera Oh, ma qui intorno non ne vedo nessuna, purtroppo Il terreno è troppo secco, non ci sono pozzanghere Quanto vorrei che piovesse, Peppa Speriamo che non piova Noi amiamo la pioggia Da noi non piove quasi mai Beh, se vuoi che si metta a piovere dalle nostre parti Accendi un barbecue Possiamo saltare lo stesso, se vogliamo George se la cava abbastanza bene a fare i salti Ma io sono molto più brava di lui Guarda e impara È così che si salta, visto? E adesso tocca a te, Kylie Va bene I canguri sanno saltare molto in alto Brava! Arriva Rebecca Coniglio Ciao, ciao, Rebecca! Ti presento la mia nuova amica, Kylie Ah, ciao, Kylie! Qui! A cosa state giocando? Ci stiamo divertendo a saltare I conigli sono i più bravi a saltare Guardate qui! Tu salti molto bene, Rebecca Però la mia nuova amica, Kylie È decisamente più brava di te Coraggio! Falle vedere, Kylie! Io non voglio mettermi in mostra Fa quello che ti ho detto Va bene Quello sì che era un salto! È zampe all'aria Proviamo a rovesciarla Fatto! La dottoressa ha guarito la lucertola Previva! Oh, un'altra chiamata d'emergenza Pronto? Pronto? Buongiorno, sono Nonno Pig Nonno Pig sta navigando sulla sua barca Il pappagallo, Polly Non si sente affatto bene Ah, affatto bene Sarò lì in un battibaleno Guarda là, Polly Sta arrivando la veterinaria Ma non possiamo atterrare sull'acqua Questo è un aereo anfibio, Peppa Con questo possiamo anche ammarare Bello! Buongiorno! Peppa! George! Buongiorno, nonnino! Siamo venuti qui per curare il pappagallo Polly Da quanto tempo sta male questa bestiolina? Da quando abbiamo iniziato la gita in barca Allora so qual è il suo problema Soffre di mal di mare Portate Polly sulla terraferma il più presto possibile Laggiù c'è un'isoletta Vola, vola, su! Va meglio, Polly? Va meglio, Polly! Enviva! I malanni di Polly sono passati Oh, un'altra chiamata d'emergenza Pronto? Pronto! Sono Papà Pig Papà Pig è nel suo ufficio Ci sono degli anatroccoli Che sono bloccati sul tetto Sarò lì in un battibaleno Dottoressa, meno male che è arrivata Fate largo alla veterinaria volante La signora anatra ha deposto le uova sul nostro tetto E adesso sono nati dei bellissimi anatroccoli Qualcuno di voi sa fare il verso dell'anatra? Io! Io lo so fare molto bene, dottoressa Che sarà mai? È il signor Zebra, il postino Buongiorno, mamma cane Ho una cartolina per lei Molte grazie, signor Zebra Arrivederci Chi ci ha spedito quella cartolina, mammina? Tuo padre, Capitan Cane Papino! Ha appena terminato il giro del mondo sulla sua barca a vela Sta tornando a casa Come sono emozionata! Speriamo che arrivi presto Buona giornata, signor Zebra Buongiorno, Capitan Cane C'è nessuno lassù! Papà! Danny! Papà! Danny! Quanto sono felice! Capitan Cane è tornato dal suo viaggio in barca Marito mio, quanto mi sei mancato! Mamma Cane, mogliettina mia adorata! Per quanto tempo rimarrai a casa con noi? Per sempre! Ho deciso che il tempo di viaggiare è giunto al termine ormai Ho girato tutto il mondo, ho visto molto e ho fatto fortuna E poi, ahimè, l'ho persa! E poi l'ho recuperata! E via! Mi piace molto viaggiare, ma c'è qualcosa che mi manca terribilmente quando sono in giro Che cosa, Papino? La mia amata famiglia, naturalmente! È venuto il momento di appendere al chiodo il mio cappello da capitano Vi voglio raccontare le mie fantastiche avventure di viaggio Sono stato per mare per un giorno ed un secondo, girando intorno a tutto il mondo Hai fatto tutto il giro? Sì E come hai fatto a stare a testa in giù? Non sei caduto? No, mi sono tenuto forte Oh, che avventura fantastica! E come, figlio mio! E ho portato dei regalini magnifici ad ognuno di voi! Oh! I dinosauri veri si sono estinti sulla Terra 65 milioni di anni fa Edmond sa molte cose sui dinosauri È un sapientino Ma noi abbiamo dei dinosauri ancora più belli di quelli veri Abbiamo dei magnifici dinosauri canterini Siamo dinosauri, sauri, sauri Siamo dinosauri, cantiamo tutto il giro Non sono tanto grandi Beh, sì, sono un po' piccolini per essere dei dinosauri Oh, sì! Beh, a dire il vero ne abbiamo anche uno grosso Un vero e proprio gigante Vi andrebbe di incontrarlo? Sì, grazie! Queste sono le sue orme Venite, dobbiamo solamente seguirle Oh! Queste orme sembrano proprio vere Nonno coniglio, siamo sicuri che non ci siano dinosauri vivi in questo parco? Abbastanza sicuri, Papa Pig Saltate sui massi come me Attraversiamo il ponte Entriamo nella caverna Quelle impronte si interrompono Guardate, c'è una lunghissima scalinata verde E' un enorme scivolo Lanziamoci! Whee! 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 Accipicchia! Lo scivolo è un enorme dinosauro! Sì, è un giga enorme Mastodontesco dinoscivolosauro Ammirate! Questo sì che è un dinosauro con i fiocchi Si tratta di un brontosauro Veramente? Il nome scientifico corretto è apatosauro Tu sei un vero e proprio sapientino, dico bene? Sì! Papa Pig legge a Peppa e a George una favola per fare la nanna E così il principe, la principessa, il pappagallino e il ranocchio Da quel giorno vissero per tutta la vita felici e contenti Fine della storia La tavola della buonanotte ha fatto addormentare Peppa e George Buonanotte, porcellini adorati George è sveglio Dinosauro! George, non essere disobbediente Rimettiti subito a dormire Ma George non ha affatto sonno George! La notte è fatta per dormire Non per giocare a letto Ora ti racconto io una bella favoletta per fare la nanna Tanto tempo fa Viveva un porcellino piccino Il suo nome era George Pig Era partito per fare fortuna Arrivò sul limitare di una fitta foresta Ti piace la favola che ti sto raccontando? Nel folto della foresta c'era una casetta E all'interno della casetta E all'interno della casetta c'era una ciotola con i fiocchi d'avena George Pig aveva molta fame Se li mangiò di gusto Gli aveva appena finiti Quando Baby Orso entrò in casa E gli disse Oi! Hai mangiato tu i miei fiocchi d'avena magici? E George rispose Sì! Baby Orso gli spiegò Che quei fiocchi d'avena magici L'avrebbero fatto diventare molto molto grande Infatti George Pig iniziò a crescere E crebbe, crebbe, crebbe Finché non divenne più alto di tutti gli alberi della foresta Peppa ha passato una splendida giornata in montagna con la sua famiglia È ora di rientrare Torniamo alla macchina Grazie per aver visitato il belvedere montano panoramico E tornate presto! Chiavi! Chiavi! No, George Non puoi giocare con le chiavi della macchina, tesoro Potresti perderle Ma allora perché tu continui a giocarci, papino? Perché sono un adulto Non rischio di perderle, cara Oh no! Papà Pig ha fatto cadere le chiavi della macchina nel tombino Oh! Bene! Torniamo a casa Eh... Potrebbe esserci un problemino Perché? Perché papà Pig ha fatto cadere le chiavi in quel tombino Oh no, papà Pig! Non ti preoccupare Tirerò fuori le chiavi dal tombino con questo legnetto Evviva! Deve essere più profondo del previsto Non credo di arrivarci Il legnetto non è abbastanza lungo per raggiungere le chiavi Quello che ci serve è una canna da pesca Così potremo agganciare le chiavi con l'amo Forse la signorina coniglio vende canne da pesca Eh... Vendete canne da pesca? Sì, è di ottima qualità Anche se non so perché In alta montagna i pesci non ci sono mica Noi non pescheremo pesci Pescheremo chiavi Il mio papà ha fatto cadere le chiavi della macchina nel tombino poco fa Non riuscirete mai a recuperarle Quel tombino è profondissimo, cara Peppa A che cosa servono i tombini? A incanalare la pioggia e a farla arrivare al mare La lenza non è abbastanza lunga Non raggiunge le chiavi Oh, povero me Ma quanto sarà profondo questo tombino? Beh, se vogliamo scoprirlo Lasciamo cadere un sasso Ottima idea, signorina coniglio Conteremo i secondi che impiega il sasso a raggiungere il fondo Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Grazie